Io mi chiamo Ture Mohamed Lamin, ho 22 anni, vengo dalla Costiera Avorio. Sono qua da quasi 2 anni, qualche mese, e ora vivo un progetto SPRAR nel comune di Torino, in Corso Raconigi 54. Eh, Oggi vi racconterò un po' il motivo per quale sono andato via dal mio paese. Questa storia si può far cominciare nell'Ottocento, quando con la creazione e il consolidamento degli stati nazionali si cristallizza la dicotomia fondamentale fra cittadini e stranieri. Gli stati si riservavano l'arbitrio di ammettere o meno gli stranieri intesi esclusivamente come migranti economici. Una svolta epocale avviene in seguito alla Seconda Guerra Mondiale, quando a seguito della diffusa violenza persecutoria gli stati cominciano ad imporsi dei limiti e ad individuare una categoria di stranieri meritevoli di un trattamento particolare. Chi fugge dalle persecuzioni diventa rifugiato, uno straniero che lo Stato non può escludere a proprio piacimento. Con l'integrazione europea avviene un terzo passaggio, con l'aggiunta di una terza categoria, i cittadini europei a cui viene progressivamente riconosciuto il diritto di muoversi liberamente nello spazio europeo. Nel corso degli anni 2000, con l'allargamento ad est dei confini dell'Unione Europea, appaiono dei cittadini europei poveri. Cittadini europei, ma con caratteristiche simili ai migranti economici. In alcuni paesi questa categoria fa saltare molti equilibri, con conseguenze politiche molto consistenti. L'esempio più clamoroso è quello della Brexit. Emerge un altro fenomeno che fa saltare un ordine regolativo e che è al centro dell'interesse pubblico e mediatico: i flussi misti. Le persone che vediamo in arrivo dalla Libia verso le coste meridionali e che vengono salvate in mare. Su quelle barche ci sono persone che sono partite dal loro paese come migranti economici, che sono arrivate in Libia dove si sono trasformate in vittime, in persone estremamente bisognose di protezione e assistenza. Sono migranti diventati rifugiati, oppure rifugiati diventati migranti. Oppure sono persone fuggite non ad un conflitto riconosciuto a livello internazionale o ad una persecuzione individuale, ma ad un impoverimento drastico, dovuto per esempio a un cambiamento climatico. Persone fuggite da una situazione di insicurezza diffusa, non sufficiente a giustificare lo status privilegiato di rifugiato. Rispetto a questa categoria di persone, l'Europa non sa cosa fare. Io sono un ragazzo nato nel 95 e sfortunatamente il mio paese è coinvolto in una guerra nel 1999, cioè 4 anni dopo la mia nascita. Cioè sono cresciuto proprio in guerra fino al 2013. Il mio paese è sempre stato in guerra. Quando sono uscito dal mio paese, il primo paese in cui sono stato è il Mali. Sono stato al Mali perché volevo trovare la soluzione lì. Non ho mai pensato di trovarmi qui in Italia in quel momento. È il paese del Mali che volevo trovare la mia strada. Volevo continuare a studiare, volevo crescere proprio lì. No, sfortunatamente anche quel paese, con il problema che sappiamo tutti adesso, ha iniziato il problema del terrorismo al Mali. E io, sapendo già cosa significa essere in guerra, cosa significa sparare a una persona, perché ne ho visto un sacco, ne ho visto delle persone morire proprio vicine a me, ne ho visto degli amici morire, sapevo già cosa significa la guerra. E lì sono scappato, sono andato al Burkina Faso, ero proprio confuso, non sapevo cosa fare e da lì ho conosciuto altre persone con cui ho fatto il viaggio, attraversare il deserto, ma è la parte più brutta della mia vita, cioè mi ha fatto proprio dimenticare la guerra.
e non mi sono mai reso conto di essere sul deserto finché ho visto degli amici che stavano a morire di fame, di sete. Avevo solo gli occhi da piangere, non potevo fare nulla ad aiutarli. Per fortuna siamo riusciti ad arrivare fino in Libia e lì è iniziato un'altra cosa. Subito ci hanno messo in prigione, abbiamo fatto la prigione, mi picchiavano, mi facevano tutto. Chi arriva dunque dalla Libia? Intanto, per lo più e in maniera sempre più prevalente, si tratta di persone in arrivo dall'Africa. Può essere un'ovvietà, non è sempre stato così. Fino al 2013-2014 c'era una quota, per esempio, di rifugiati siriani che passavano dalla Libia. Una parte di quelli che partono dalla Libia rischiano la vita e se ce la fanno arrivano nelle maglie del nostro sistema di salvataggio e poi di accoglienza, sono asiatici. Per esempio c'è una quota di persone in arrivo dal Bangladesh che continuano ad arrivare o hanno continuato ad arrivare fino a quando negli ultimi mesi gli arrivi si sono molto ridotti. Per il resto sono cittadini africani e sono africani che arrivano dalle due estremità dell'Africa, dall'Africa occidentale, dai paesi del Golfo di Guinea, innanzitutto dalla Nigeria, poi dal Mali, dalla Guinea stessa, dal Senegal in parte, e dall'altra parte dell'Africa, dal Corno d'Africa, dal Sud Sudan, dall'Etiopia, dal Sudan, ma soprattutto dalla Somalia e dall'Eritrea. Entrano in questo imbuto terribile che è diventata la Libia negli ultimi anni, ma non solo, dal 2015, quando l'Europa si è accorta del fenomeno. Perché scelgono questa strada? Ovviamente scelgono questa strada perché non hanno alternative. Non hanno i soldi per comprare un visto falso e non possono avere un visto vero, cioè non possono avere un'autorizzazione a venire normalmente. Un biglietto d'aereo, se potessero prenderlo, costerebbe meno, anche economicamente, dei costi che si sobbarcano, ma non possono averlo. Perché non possono averlo? Perché la politica europea dei visti è una politica estremamente selettiva, estremamente restrittiva. In Libia io non sapevo che fosse un paese così pericoloso, ma mi hanno detto tante cose che non esistevano lì. Essendo malato non avevo altre scelte, oppure morire in Libia o avere la probabilità o prendere una probabilità di entrare in Europa, curarmi, realizzare i miei sogni attraversando questo pericolo del mare e non so nuotare, però non avevo scelta. Eravamo sul mare, tutto silenzioso. In quel momento io non sentivo la paura, cioè non avevo di emozione, no, non avevo paura e non ero tranquillo, cioè non mi trovavo, non so dove ero io, nessuno, c'era proprio un silenzio di cimitero sulla barca. Mi ricordo solo di un punto dove il motore si è spento. Io ho visto dei bambini, degli adulti, delle donne che stavano piangendo perché c'era un buco sulla barca. Mi sono chiesto perché facciamo questo viaggio? Non ha senso. Però non avevamo la scelta. Si fa questo viaggio quando non si ha la scelta, perché è sempre facile criticare e fare il tifoso quando non giochi proprio tu sul campo. Credo sia molto importante e molto istruttivo leggere quale dispositivo è stato utilizzato e viene utilizzato dalle questure, dagli uffici immigrazione per qualificare lo status delle persone. È ovvio che trattandosi di un elemento essenziale per decidere
delle vite delle persone, questo strumento dovrebbe essere sufficientemente raffinato e avvenire in un contesto protetto, dopo che la persona ovviamente ha ottenuto ha riguadagnato una minima stabilità emotiva, psicologica, fisica, dopo aver attraversato il mare. È un'esperienza che in alcuni casi può essere fortemente traumatica, dopo aver ricevuto informazioni comprensibili sul senso di questa operazione e dopo essere stata informata del significato degli istituti della protezione internazionale. Il foglio notizie sbarchi viene compilato e sottoscritto e completato entro mezz'ora dallo sbarco, quindi 45 ore di mare, lo sbarco, e in mezz'ora si decide il destino della persona. Durante questo viaggio io ho visto tantissime cose, ho imparato molto. Per fortuna abbiamo incontrato una nave della marina olandese, credo, se mi ricordo bene, perché io non stavo bene, quindi io non mi ricordo quanto mi hanno portato sulla barca. Ho visto solo delle barche che sono finite dentro il mare, cioè ho visto degli amici morire. Ho pianto, avevo solo gli occhi da piangere, non potevo fare nulla per aiutarli. E per fortuna ci hanno salvato la vita, e io quando mi sono visto sulla nave ho ringraziato Dio, ho ringraziato la natura. Ci hanno portato in Catania, in Italia, quando ho visto per la prima volta l'Europa. È stata una cosa incredibile. Mi sono detto, mamma mia, sono in paradiso. Ma così subito mi hanno portato in ospedale perché stavo malissimo, e da lì con il pullman, con il bus, siamo venuti a Torino in Croce Rossa. La scelta che ha fatto la prefettura di Torino e le prefetture del Piemonte è stata fin da subito, compatibilmente con la gestione dei flussi e i numeri delle persone che arrivavano sulle coste italiane, di fare un'accoglienza il più possibile diffusa sul territorio provinciale, con una settantina di cooperative o associazioni che gestiscono l'accoglienza. Le strutture, per struttura intendo la qualunque cosa, più del 60% sono strutture che ospitano non più di 10 persone. Attualmente i richiedenti asilo sul nostro territorio sono circa 14.000, i piemontesi sono 4.400.000, e quindi richiamo sempre tutti anche a un senso delle proporzioni, no? Rispetto anche a chi evoca l'ipotetica invasione. E poi invece le persone straniere sono circa 420.000, no? Che quindi sono sicuramente un numero importante e significativo a cui indirizzare delle politiche, ma anche rendendoli protagonisti. Io sono in Europa, in Italia, grande. Adesso che faccio? Senza la famiglia, senza nessuno. Così siamo stati lì con gli altri miei amici che ho conosciuto durante il viaggio. È arrivato la cooperativa Nemo che ci ha portato a Peceto. A Peceto io ho fatto quasi un mese, non riuscivo a dormire perché sempre mi veniva, quando dormivo, sentivo quel mio amico che mi stava chiamando quando la loro barca stava finendo al mare. Sono rimasto a Peceto con altri miei amici e poi sono andato al colloquio in prefettura. Per fortuna, riguardo alla mia storia, mi hanno affidato 2 anni di permesso.
diffusato nel territorio, ed inizialmente noi come ente ci siamo trovati un po' come degli spettatori, abbiamo assistito a questo fenomeno, abbiamo iniziato a porci degli interrogativi, abbiamo iniziato a vedere questi grandi numeri, grandi concentrazioni in comuni magari anche molto piccoli, o addirittura in frazioni di comuni già di per sé piccoli, strutture alberghiere intere che vedevano quindi numeri molto molto importanti di persone, di richiedenti accolti. Quindi un fenomeno che sul nostro territorio pian pianino è diventato prorompente. Verso la fine del 2016 e poi nel 2017, diciamo, la prefettura di Cuneo ha avviato una serie di incontri con gli enti gestori della provincia, diciamo tirandoci dentro, iniziando a chiedere agli enti gestori un contributo, iniziando a chiederci, anche perché era la fase in cui il numero di sbarchi era crescente, fortemente crescente, la previsione di nuovi arrivi era molto alta, quindi la prefettura si trovava nella condizione di avere un alto bisogno di posti da collocare e ha convocato gli enti gestori. Io credo che quella sia stata un po' una svolta, una scintilla, nel senso che da lì si è avviato un percorso sul nostro territorio. Sul tema dell'accoglienza migranti, in particolar modo l'accoglienza straordinaria, abbiamo realizzato un protocollo d'intesa tra prefetture, comuni, consorziati all'interno del consorzio in rete, che ha portato alla gestione diretta da parte del consorzio dei centri di accoglienza straordinaria. Questo percorso è un elemento virtuoso per il nostro territorio, perché ha dato occasione di riflettere sulla materia e di condividere tra tutti i 51 comuni consortili una scelta importante, che è la scelta della microaccoglienza diffusa. Nel sottoscrivere questo protocollo il consorzio si è assunto l'impegno di gestire in modo diretto le strutture di accoglienza. E che cosa significa? Significa che il consorzio ha avviato l'iter necessario per andare all'affidamento di queste strutture ai soggetti che per competenze e caratteristiche potevano occuparsene, e con questo affidamento siamo arrivati quindi a realizzare un'accoglienza per circa 300 persone. Un lavoro che riguarda circa 50 alloggi, 7 appunto enti gestori, quindi 7 interlocutori diversi con i quali andare a condividere questo percorso. I nuovi minori stranieri non accompagnati sono stati per noi, nella gran parte, minori stranieri che cercavano di passare in Francia e che venivano fermati in prossimità della frontiera, a volte anche dall'altra parte, ma chiaramente provenienti dal territorio italiano. E nel giro di qualche ora, mezza giornata, 12 ore, noi dobbiamo trovare loro una collocazione. Cosa abbiamo fatto? Inizialmente li abbiamo collocati dove potevamo, utilizzando delle strutture con cui avevamo stabilito delle collaborazioni da tempo, ma che non erano sicuramente strutture autorizzate per minori. Poi, quando abbiamo visto e capito che insomma, i numeri non si fermavano, ci siamo un po' chiesti cosa facciamo. Allora, da un lato abbiamo incominciato a far presente la nostra situazione a chi sta più in alto di noi, regione, questura, prefettura. Dall'altro però, mentre aspettavamo che qualcuno ci rispondesse, ci siamo dati da fare e abbiamo cercato di far nascere su questo territorio delle strutture che fossero adeguate per i minori e che fossero però delle strutture che si accontentavano, tra virgolette, della retta che il Ministero attraverso le prefetture ci rimborsa, perché c'è una partita economica che non è da sottovalutare. All'interno di queste strutture ci sono ragazzi che sono stati lì 2 anni e ci sono ragazzi che arrivano, si fermano 3 giorni, vanno via, il giorno dopo ne arriva un altro nuovo, quindi c'è anche la difficoltà di gestire il nuovo inserimento e l'inserimento che invece è vecchio, che è già con cui si è già messo in piedi un progetto e che bisogna accompagnare in una maniera differente.
La vulgata mediatica vuole una massa di persone che senza titolo arrivano in Italia per chiedere protezione. In realtà l'analisi delle statistiche ufficiali del Ministero dell'Interno racconta una storia completamente diversa. Tra il 1990 come primo anno di rilevazione ad oggi si può notare come già in sede amministrativa, cioè davanti alle commissioni, quasi metà, approssimando, delle domande di protezione vengono accolte. Io mentre abitavo a Peceto ho studiato per un po' l'italiano, cioè, quando sono arrivato ho studiato l'italiano per quasi un anno e mezzo, perché sapevo che senza la lingua potrebbe essere molto difficile trovare un lavoro. Ho lavorato in un ristorante che si chiama La Vetreria, in cui ho fatto il lavapiatti, e da lì mi hanno trasferito a una gelateria e aiutavo un po' a preparare la miscela e tutto. E lì ho lavorato 3 mesi e poi hanno chiuso la gelateria. Così mi sono fatto il curriculum mi sono fatto aiutare da una mia amica che è avvocato. Abbiamo fatto il curriculum e sono passato un pomeriggio a mettere qui in gelateria. E 2 giorni dopo mi hanno chiamato per fortuna per il colloquio. E niente, ero contentissimo. Subito ho fatto una prova di 20 giorni in cui mi sono impegnato tanto, ho dato il massimo per portare avanti il lavoro e per imparare anche delle cose riguardo il laboratorio. E dopo i 20 giorni mi hanno fatto un contratto di tirocinio di 6 mesi. Spero tanto di avere poi un contratto che mi potrebbe portare ad affittare una stanza, perché fra poco dovrei finire con un progetto SPRAR. E l'altra settimana anche ho parlato un po' con i miei educatori del progetto, che mi hanno detto: guarda, tu finisci il progetto a marzo e poi cosa ti piacerebbe fare? Mi hanno detto che ho l'opportunità di rinnovare altri 6 mesi, quindi gli ho chiesto gentilmente di provare a richiedere altri 6 mesi di ospitalità nel progetto, così io potrei organizzarmi anche con il contratto e mettendo anche un po' di soldi da parte per pagarmi la cauzione e tutto questo qua. C'è bisogno di dare anche una diversa narrazione. Molto spesso si parla di rifugiati come di persone passive che stanno nei centri di accoglienza senza sapere bene che fare, che al limite, alla fine del proprio percorso di accoglienza, vanno all'estero perché in Italia non si riesce a trovare nulla, oppure in Italia vanno a condurre, a realizzare dei lavori sottopagati, sfruttati. L'anno scorso UNHCR ha lanciato un progetto che si chiama Welcome, benvenuti, che intende premiare e favorire, promuovere tutte quelle realtà che garantiscono l'inserimento lavorativo dei rifugiati. I rifugiati possono e sono già coinvolti in percorsi professionali positivi che vanno a cercare di rendere nuovamente attive, costruttive le proprie competenze. Alcune delle competenze, tra l'altro, queste persone le portano dai propri paesi di origine o le hanno maturate durante il viaggio. Alcuni giorni fa ero in comune, in un tavolo istituzionale, in cui un assessore dice: siamo stufi di vedere questi ragazzi ben vestiti tutto il giorno con il telefonino in mano a fare niente. Io forse direi che è sbagliato proprio il focus, no? È necessario cambiare il paradigma. Saremmo stufi di vedere dei gestori che incassano i soldi per abbandonare i ragazzi nell'inedia e non spendono i soldi per cui sono impegnati a
a gestire dei servizi e invece se li intascano e lasciano i ragazzi a fare niente. È un peccato veramente che di vedere una persona come chi arriva come uno che non ha un passato, non ha una storia. È un bambino che deve camminare, che è vero che arrivando a un nuovo contesto, non parlando la lingua e non conoscendo alcune cose, ha bisogno un po' di essere accompagnato. Accompagnato sì, ma non essere preso con un bambino, perché ha qualcosa, ha una storia. Perché spesso scoprendo molte competenze, forse l'operatore può venire un po' meno un po' il suo potere. E forse questo discorso qua. Ma è un peccato veramente di prendere le persone che arrivano come uno che sanno niente, che non possono portare quasi nulla. Nell'agosto 2015 un albergatore qui di Ormea, che ha una struttura proprio qui sulla piazza di fronte al comune, si è proposto con la prefettura di Cuneo per dare ospitalità a 35 migranti e richiedenti asilo. La cosa ha sollevato in paese una serie di rimostranze, anzi diciamo anche di agitazioni. Ci sono state assemblee pubbliche, ci sono state raccolte di firme, c'è stato un po' di tutto. Questo tipo di gestioni sono gestioni che si limitano allo stretto necessario dell'ospitalità e alle cose obbligate, lasciando purtroppo questi ragazzi in una condizione sicuramente di non operatività e limitando anche gli aspetti formativi che vanno al di là proprio degli aspetti di sussistenza allo stretto necessario. Quindi abbiamo chiesto alla prefettura di non accettare questa proposta. In alternativa abbiamo proposto di vedere la possibilità di una gestione pubblica di questa ospitalità. Abbiamo anche fatto alcuni ragionamenti su quali potevano essere le caratteristiche che, data la località in cui questi ragazzi si erano trovati, potevano essere utili per imparare a fare delle cose eventualmente spendibili, se non qui oppure in zone simili, cioè in zone di montagna, per cui è partito un progetto sul recupero dei castagneti. Ci sono stati anche dei momenti formativi sul ripristino dei muri a secco. Nel frattempo si sono attivate anche altre iniziative, ad esempio si è arrivati recentemente alla costituzione di una cooperativa agricola, proprio con l'idea di coinvolgere insieme a persone del luogo che hanno necessità e voglia di occuparsi in questo settore anche alcuni ragazzi di questi richiedenti asilo, che su questo si stanno anche loro formando. È evidente che il tema immigrazione è un tema molto complesso e che spesso la politica strumentalizza. Noi come Regione crediamo invece che sia importante provare a governare questo fenomeno e soprattutto fare tesoro di tutti i progetti che già ci sono nei nostri territori. Tra l'altro progetti anche che danno speranza, che sono positivi, e provare a far sì che la Regione, come soggetto che ha la possibilità, la capacità di coordinare, programmare, trasformi questi progetti in politiche. E questo dovrebbe essere l'obiettivo di una nuova legge sull'immigrazione, a cui stiamo lavorando, che stiamo discutendo in Consiglio regionale e che è una legge che è stato già il frutto di un confronto con le associazioni delle persone straniere, con le associazioni delle persone che lavorano sul tema immigrazione, proprio anche dando un protagonismo a coloro che su questo tema hanno competenze e che ci possono dare, speriamo, quello che può essere effettivamente una speranza sul fatto che la Regione Piemonte possa essere così un trampolino di lancio di una comunità accogliente, di una comunità in cui l'essere straniero
è effettivamente una ricchezza e non quello che è invece spesso un elemento di paura o di diffidenza, o almeno, se non spesso, è ciò che spesso ci viene narrato.